Si vuole l'invito non salti su, o se salti su arrivi fuori storto Ci vuole l'invito, dobbiamo mettere sotto un sasso che ti butta su dietro perché se no arrivi con il dietro che è qua, ti butta indietro per fuori No ma, a scendere apri forte Osti, c'erano sotto le formiche, cazzo Capitana State lì, vado a trovare un altro Ne trovo un altro Aspetta, stai Quello dobbiamo portare lì Non va su così, non va su ma neanche se muori Dentro, farei furbo, vieni qua Devi chiamare il mago gargamella che allora lui riesce Vieni qua No, lui è capace, cazzo Vieni qua, dai, vieni a aiutare un momento Dai, ma vanno giù un momento, cazzo Cazzo, questo qua tira su tutto, io non so come cazzo il fa Ascolta, l'idea